O frati, dissi, che per centomiglia perigli siete giunti all'Occidente, a questa tanto piccola vigilia, di nostri sensi che del rimanente non vogliate negare l'esperienza di retro al sol del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza, fatti non foste a vivere come bruti, ma per seguir virtute e canoscenza. I miei compagni fecio sia aguti con questa orazione piccola al cammino che appena poscia li avrei ritenuti. E volta nostra poppa nel mattino, de remi facemmo ali al folle volo, sempre acquistando dal lato mancino. Tutte le stelle già dell'altro polo vedea la notte e il nostro tanto basso che non surgea fuor del marinsuolo. Cinque volte era acceso e tanto casso, lo lume era di sotto dalla luna, poiché entrati eravamne l'alto passo. Quando n'apparve una montagna, bruna, per la distanza e parve mia alta tanto, quanto veduta non avea alcuna. Noi ci rallegrammo e tosto tornò in pianto, che della nuova terra un turbo nacque, e percosse del legno il primo canto. Tre volte il fe girar con tutte l'acque, alla quarta levar la poppa in suso, e la prora ira in giù come altrui piacque, infinché il mar fu sopra noi richiuso.